Allora Lorenzo, iniziamo subito questa ricchissima puntata. Come sempre c'è l'amica Silvia Pagni con il suo oroscopo musicale. Bentornati a tutti all'oroscopo musicale. Sotto il segno del toro nasceva un compositore, cantautore, polistrumentista e produttore statunitense. Pensate, ha venduto nel mondo oltre 100 milioni di dischi. Nel 1950, nello stato del Michigan, nasceva Steve Wonder, figlio d'arte della cantante soul Lula May. Steve nasce cieco fino dalla nascita per complicanze dovute a un parto prematuro. A 3 anni si avvicina alla musica e a 4 suona già il pianoforte. All'età di 13 anni entra nella storia della Billboard, classifica americana, come il più giovane artista ad aver avuto una hit contemporaneamente nelle classifiche di musica pop e di rhythm and blues. Nel 1973 arriva il suo primo singolo, Superstation, raggiungendo la prima posizione nella Billboard Hot e vince il Grammy Awards come miglior canzone rhythm and blues. Con il secondo singolo, You Are the Sunshine of My Life, arriva ancora primo nella Billboard e viene premiato con la Grammy Awards come miglior cantante vocale maschile. Nel 1989 entra nella Rock and Roll Hall of Fame. Stevie Wonder, durante la sua carriera, veramente ha collaborato con grandissimi artisti. In Italia, pensate, ha duettato con la bellissima Gabriella Ferri al Festival di Sanremo nel 1969 con Se tu ragazzo mio, brano composto dalla stessa Ferri. Ha inoltre inciso in italiano il brano Il sole di tutti, cantata anche dal grande Dino. Partecipa a USA for Africa, duettando con artisti come Michael Jackson e Lionel Richie, autori di We Are the World. Gli incassi derivati dalla vendita del singolo furono devoluti in beneficenza per la lotta contro la fame nell'Africa orientale. Nel 1982 duettò con Paul McCartney nel brano sull'integrazione razziale Ebony and Ivory, inserito nell'album Tug of War di McCartney. Collabora di nuovo nel 1987 con Michael Jackson, duettando nel brano Just Good Friends, contenuto nel disco Bad. Stevie Wonder è stato molto apprezzato anche da Frank Sinatra, che lo vuole nel suo album Duets 2, dove ha cantato insieme For Once in My Life. Nel 1998 non può mancare nel grandissimo show Pavarotti and Friend, duettando appunto con Luciano Pavarotti. Steve Wonder fu talmente sconvolto dalla morte di Martin Luther King che decise di mettere in stand-by la propria carriera per diversi anni e guidò crociate per tutti gli Stati Uniti affinché il giorno della nascita del reverendo Martin Luther King diventasse festa nazionale. Steve Wonder è considerato il re della black music e adesso andiamo ad alcune sue citazioni. La cosa bella dei giovani è che vogliono sempre provare a sistemare le cose. Non vogliono ricadere negli stessi errori fatti in passato. Un'altra citazione. Le relazioni sono in grado di creare esperienze, pensieri, emozioni, espressioni. E tutte queste cose generano la musica. Noi amiamo amare. Io amo l'amore, ma bisogna essere in grado di fare l'amore anche ascoltando gli altri. Anche mentre si sta pregando Dio.
non si può pensare che esista solo un modo per praticare l'amore. Steve Wonder ha ben 9 figli con le sue 3 mogli. E anche per oggi abbiamo terminato con l'oroscopo musicale. Vi aspetto domani. Un buon di pomeriggio e un grande, grande abbraccio da me, Silvia Pagni. Ciao a tutti!